Ma stai fare! E' una paliteta! Ma vieni bene come sei! Feci la mia! Va bene, tieni fuori! Niente, eravamo andati all'aria aperta! Autunno! Io vedo! Dico, la matita? Ecco! E ti l'aveva portando! Gocciolava tutto! Comincio io! Vedi qui! E sto! Io dissi che è finita! Prese questa mano! E cominciò! E eccoci! Tutto il pano! Mi andano da tutte le parti! Comincio a scendere qui! Lo vedi uscire da sotto il te il pantalone! No! Non ti buco! Non ce la faccio più! Ti prendo! Non ce la faccio più! Ti prendo! Ti prendo! Ti prendo! Ti prendo! E per quanto? No!